Ciao amici e amiche del segno del Capricorno, benvenuti, io sono Angela e questo è Exoteric World. È così che mi trovate sui social. Questo è l'oroscopo del mese di agosto. Prima di iniziare saluto e ringrazio chi mi segue, gli iscritti e gli abbonati al canale. Vi ricordo che è una lettura generica, prendete solo ciò che vi risuona, se volete potete integrarla col vostro ascendente. Insieme andremo a scoprire come andrà il vostro mese attraverso il vostro arcano, l'energia a livello personale, poi vedremo gli ambiti amore, il lavoro e le finanze e infine i segni zodiacali da attenzionare particolarmente. Il segno che raggiungerà più visualizzazioni nel corso del mese, nel successivo avrà un bonus di lettura, quindi mi raccomando spingete il vostro il più possibile per farlo vincere e in descrizione trovate i link per vedere meglio i mazzi che utilizzo nella lettura con le recensioni e i link per acquistarli. Adesso iniziamo facendo un piccolo passettino indietro. Dove ci eravamo lasciati? Voi avevate la torre molto forte come energia, perché spesso indica una chiusura, una rottura, una conclusione, una fase critica di allontanamento, di distacco, oppure una fase difficile dove c'è ostinazione, orgoglio eccessivo, può essere subito magari da parte di qualcuno appunto che ci porta ad avere dei dubbi, delle perplessità e quindi una fase critica, può essere anche una situazione di disagio che magari tendiamo a portare avanti da un po' di tempo e allora cosa succede? Cosa ci porta? C'è questa esplosione di emozioni molto forti, forse anche di paure, eccetera, eccetera, però non è totalmente negativa. Magari abbiamo bisogno di sfogarci, magari abbiamo accumulato tensione, stress e forse abbiamo bisogno di staccare un po' la spina, di riposarci, però non solo, attenzione, la torre può portare anche qualche novità così all'improvviso interessante, certo molto forte a livello emozionale, però magari può essere un colpo di fulmine, un'idea geniale, un qualcosa di estremamente diciamo coinvolgente e questa è l'energia che ci lasciamo alle spalle e adesso andiamo a vedere quale sarà la prossima, quindi come prosegue questa energia qui. Ricordo che questa carta la troverete alla fine del video, così potete fare uno screenshot, meglio ancora se avete un vostro mazzo di tarocchi, così potete estrarre e tenere con voi questa carta che vi infonderà l'energia del mondo. Bellissima carta, soprattutto ci aiuta a capire che alcune cose del passato si chiudono e si chiudono nel miglior modo possibile. Quindi finalmente il mondo ci porta un successo, una ricompensa, una felicità, sviluppi positivi, soprattutto nelle situazioni più complesse che potreste aver subito appunto precedentemente, indica un nuovo equilibrio e anche soddisfazione e realizzazione. Quindi vuol dire che il nostro procedere, il nostro impegnarci porta finalmente dei frutti. Se alcune cose non ancora si concludono, vuol dire che comunque il mondo ci sta dicendo che siamo abbastanza vicini, che dobbiamo anche rispettare alcuni tempi che sono nostri o di fattori esterni, però ci stiamo andando vicino, stiamo procedendo, dobbiamo andare avanti come già stiamo facendo e quindi poi otterremo i nostri risultati. Quindi bellissima carta per voi e adesso procediamo con le energie a livello personale. Troviamo il 9 di spade. Ecco, questa secondo me è quella che ci parla un po' del passaggio dalla fase precedente, quindi abbiamo visto che avevate la torre e può essere uno strascico, quindi delle tensioni, delle preoccupazioni. A volte, attenzione, che il 9 di spade può indicare quando noi stiamo andando ad ingigantire una difficoltà, lo stress, l'ansia e un problema. Quindi spesso alcune cose possono fare riferimento, ahimè,
a situazioni interiori, mentali nostre, che non dobbiamo permettere assolutamente di sovrastarci e di bloccarci. Però, come vedete, abbiamo un passaggio con 9, un altro 9, e quindi forse già alcune cose che state magari facendo, ci state lavorando, vi state impegnando, magari ci sono situazioni ed eventi che vi faranno stare bene, che riporteranno equilibrio, benessere, e infatti non a caso abbiamo il 9 di denari che parla di riuscita, che parla di soddisfazione, di cogliere i frutti del nostro impegno. È ovvio che, essendo una carta anche di potenziamento, quindi vuol dire che abbiamo la possibilità di continuare a fare determinate cose, che però dobbiamo appunto mantenerci costanti in questa energia, perché diciamo altrimenti poi rischiamo di far ritornare alcune vecchie dinamiche. È una fase di passaggio, come vi ho detto sin dall'inizio, la presenza del mondo ci fa capire che alcune cose si andranno a sistemare, a chiudere nell'arco di questo mese, e alla fine il 2 di spade, essendo una carta di valutazione, di osservazione, spinge tanto sull'equilibrio, sulla mediazione, cercare anche di capire cos'è per voi un conflitto, un contrasto, un dilemma che avete, e serve riposo, serve adattamento, serve che le vostre energie vengono protette, e soprattutto di dar modo, tempo e spazio, di non aver nessuna fretta. Non c'è bisogno di mettersi fretta, c'è bisogno proprio di concentrarsi al massimo su alcune cose. Il mondo vi porta verso un nuovo inizio, però ha bisogno comunque di valutare alcune cose che riguardano il vostro benessere a 360 gradi, quindi sia a livello fisico, interiore, e anche, secondo me, possiamo andare a vedere la parte dei sentimenti. Procediamo con l'ambito amore, coppia single. Ricordo che in questo ambito possiamo anche trarre delle informazioni che riguardano le relazioni più importanti di amicizia e famiglia. Troviamo l'8 di denari, c'è cura, c'è impegno, c'è dedizione a una relazione più importante, ovvio. C'è il 4 di coppe e la carta degli amanti. Vedete come c'è questa evoluzione. Il 4 di coppe, secondo me, può riguardare soprattutto una fase un po' di stanchezza, o un po' di insoddisfazione. Salta fuori quando aspettiamo che si sblocchi qualcosa, oppure salti fuori un'idea, oppure magari potremmo essere un po' scoraggiati e delusi da qualche atteggiamento, forse ci aspettiamo più interesse, più coinvolgimento, più intraprendenza da parte dell'altra persona, e potrebbe mancare in questo periodo. Però attenzione, si va a ribaltare tutto verso la fine, e infatti la carta degli amanti indica proprio in amore, certo, più armonia, desiderio, qualcosa che porta al massimo della connessione, e anche diciamo qualche gioia. Ricordo che in effetti per alcuni di voi può presentarsi anche delle scelte importanti sulla vostra stessa relazione, su progetti, su alcune idee, alcune cose che volete realizzare, e quindi vuol dire che se il dilemma, l'incertezza che abbiamo visto proprio nella fase principale delle vostre energie riguarda la valutazione di queste scelte, di queste opportunità, a volte può essere anche una proposta, un'idea che avete voi oppure l'altra
persona, allora magari appunto potreste scegliere qualcosa di importante. Poi ricordo che è una stesa generica, per alcuni si tratta di programmare un viaggio, per altri si tratta forse addirittura di valutare una convivenza o di comprare casa o altre tipologie, tantissimi altri progetti, dai più piccoli ai più grandi. Per i single troviamo la Regina di Coppe, il Peso e l'Imperatrice che indicano un'evoluzione interessante. Abbiamo un mese abbastanza altalenante, diciamo anche qui, perché si vede più che altro nella fase iniziale un po' più di concentrazione, di cura e attenzione a voi, al vostro benessere interiore, psicofisico. Fate benissimo perché magari è proprio quello che si diceva sin dall'inizio. C'è una fase importante del vostro percorso che in questo caso magari avete esigenza di sistemare alcune cose, di lasciare andare il passato, di rigenerarvi completamente, e infatti c'è proprio l'imperatrice che parla, scusate, anche l'imperatrice onestamente, però soprattutto all'inizio la regina di coppe è intuizione, è comprensione, è saggezza, alcune cose che riguardano la vostra stessa sensibilità e fiducia in voi stessi, e a volte anche verso il mondo esterno, che deve essere riequilibrata. L'appeso porta un ribaltamento, attenzione, quindi vuol dire che c'è un cambiamento che può essere positivo, soprattutto per il vostro benessere, però insomma dipende dalle varie circostanze. Quindi per alcuni può essere ancora una fase o di difficoltà passeggera, momentanea, quindi in cui ci si deve adattare, però c'è un passaggio determinante che sarà giusto e adatto al vostro percorso emotivo nell'ambito amore. Altrimenti diciamo magari può essere anche un qualcosa di totalmente diverso, e che come vi dicevo può riportare un ribaltamento. Cioè, se state frequentando una persona, magari ci sono quegli alti e bassi che possono far progredire, evolvere una relazione. Se magari invece non c'è nessuno, come abbiamo visto, ci sono tante cose che si riferiscono principalmente a una fase di cura, di guarigione di voi stessi, o di concentrazione massima ad alcuni progetti importanti, però diciamo in questo caso vuol dire che ci riuscirete pienamente in questo passaggio importante e portarvi verso nuovi inizi. Per quanto riguarda le cose più pratiche del lavoro e delle finanze, troviamo una fase un po' stressante, un po' difficile, che può essere all'inizio. Il 4 di coppe e il 3 di coppe vuol dire concentrarsi o su alcune proposte, su alcune idee, alcune cose che state valutando, e poi la possibilità di aprirsi. Cosa vuol dire? Che se la fase conflittuale riguarda delle decisioni che dovete prendere, se volete procedere nel vostro lavoro, magari pensate di fare qualche cambiamento. Se invece addirittura volete cambiare lavoro, allora ci può essere la valutazione di alcune idee, alcuni propositi che avete in mente. Se state anche valutando altri progetti da fare oltre al vostro lavoro, questo potrebbe essere il momento giusto per chiarire, per definire alcune cose, forse anche pianificare e poi incominciare a mettervi in moto. Per chi è alla ricerca di lavoro è interessante la presenza del Papa, quindi essendo delle carte abbastanza positive, queste può essere il nuovo inizio. Quindi per chi ha già fatto dei colloqui, per chi già si trova in una fase avanzata, addirittura il Papa indica il contratto, una possibile firma o valutazione a livelli contrattuali del vostro lavoro. Altrimenti c'è una fase che può portare
un nuovo inizio nella vostra ricerca e quindi sia consiglio, aiuto, sostegno, anche incontri, confronti e colloqui che appunto aprono questa nuova fase, ma di ottenimento. Attenzione, perché il 9 di denari è quella sicurezza, quella certezza che vedete fa riferimento proprio alla vostra energia principale, quindi poter ottenere un qualcosa o definire meglio già una fase iniziata precedentemente, quindi potete già capire che le cose stanno andando nel verso giusto e avere le vostre conferme. E adesso infine andiamo a vedere i segni zodiacali da attenzionare particolarmente. Troviamo lo Scorpione, poi la Luna che si riferisce al Cancro e infine troviamo Nettuno, ai Pesci. Quindi questi sono proprio quelli principali, gli altri non è che quelli che non sono usciti non avrete a che fare, è che sapete che più o meno le cose andranno già come le conoscete, quindi essendo anche un oracolo astrologico possiamo anche intercettare e capire che cosa aspettarci in alcune relazioni. Sono carte abbastanza importanti, ci consigliano di ascoltare le nostre emozioni, il nostro istinto, il nostro intuito, cioè un qualcosa dove dobbiamo adattarci, soprattutto proteggere la nostra sensibilità, c'è qualcosa anche di nascosto come atteggiamenti, come apparenze che dobbiamo un po' intercettare e risolvere. E poi occhio alle, come dicevo, alle apparenze, alle illusioni, per questo si deve ascoltare, aver comprensione dei segnali intorno a noi e di rimanere ben centrate su quelle che sono gli atteggiamenti reali e le cose che vogliamo ottenere, soprattutto appunto nelle relazioni in questo caso. Si conclude qui la lettura, vi ringrazio per avermi seguita, ma non andate via perché se volete in basso trovate le schermate per vedere il vostro oroscopo della settimana e il lunare quindicinale. Alla prossima, vi auguro un buon mese di agosto, ciao!